Ecco, per la fosca marina, un'altra onda avanza. La gonfia, la sadrissa, la sinarca come una chiglia di barca. Paca solveggia berrà. Ma lì, tranquillo e beato, con una carezza di ai, o te che schiglia di dade. Puoi se fa come l'occhio, per ogni onda che arriva arsame sempre in pittin. Sub indo by broth3rmax